Adesso ti racconterò quello che ho visto, l'abbiamo aspettato a lungo, adesso finalmente siamo uniti, facciamoli vedere chi siamo. L'Unicche Spadopacca Quando ti guardi intorno, vedi bambini poveri e non solo, ma quando ti guardi intorno, vedi bambini poveri e non solo, lo so che non è facile per loro, ma neanche per me, ma ditemi cosa vedete quando li guardate negli occhi, e quando ti guardi intorno, vedi bambini poveri e non solo, ma quando ti guardi intorno, vedi bambini poveri e non solo, lo so che non è facile per loro, ma neanche per me, ma ditemi cosa vedete quando li guardate negli occhi, e Era nel 26 agosto 1988, adesso ne ho 18 e mi sento quasi morto, ma non ho né la colpa dell'età per farti sentire così, ma su che io da piccolo ho avuto di tutto, ma dopo sono cresciuto la situazione diventava più dura, nella casa e anche nel quartiere, fra inizio la rima, inizio il jack e così mi sono c'è lavoro di merda a fare lo sbirro, tutti quanti fai lo sbirro, fai lo sbirro e poi stai sempre a contatto con la feccia, guarda che merda le città, sono due giorni che facciamo questo appostamento, cazzo due giorni e ancora non si vede nessuno, due giorni che caghiamo e pisciamo qua dentro, e io come cazzo faccio a portarci le fighe? mi sono proprio rotto il cazzo di questa situazione, dai, sono due anni che siamo nella digos, due anni che prendiamo quei mille euro fottuti al mese, porca troia, avvi più rispetto per le macchine dello stato, parlami di questo cappello del cazzo, cappello del cazzo, questo cappello l'ho preso quando ero piccolo al cinema, e ho preteso il cappello dello spaventapassari, allora ti rispetto, spaventapassari, cos'è un forno? ma che spaventapassari? spaventapasseri, il mago di Oz! ah, quest'auto di servizio non ha neanche l'ora, e come è possibile? queste macchine dello stato, scusate sapete l'ora? sii! testa di cazzo! la situazione mi sembra tranquilla si, a quanto pare si io mi sono rotto le palle, vado a bere qualcosa, vuoi qualcosa? no, niente, grazie vigile eh! ok, c'è Raffa- ma che cazzo è quel fottuto tossico? adesso me lo lavoro per bene vuole farla proprio a me? a me non la si fa si, si, si Digos! ma questo cappello del paia? fatti i cazzo tu le diamo i documenti adesso tu rompi i cazzo ma tu sei si ok Maledetto bastardo, questa è opera di Frank Il Lungo, solo lui usa queste carte, sei un uomo morto. Io lo amavo, era così dolce, è bello. Maledetto Frank Il Lungo, devo lavare l'onta. Adesso ho lavato l'onta. L'ammazzo quel figlio di puttana! L'ammazzo! Il tempo appunto esclamativo, attivo l'impulso inventivo. Indica ciclo di vego, su missioni d'intenimento. Com'era sistema come il tuo Nintendo. Nintendo divertimento quando contendoni... Ti spacco l'orello! Contento sul tempo subesso e viceversa... Bastardo! Tacchiappo! Tacchiappo! Tacchiappo, strosta! Tacchiappo, tanta la fine! Bello! Liate le mie freghiere! STO CORRENDO DA TE! A TUTTAPIRRA! Aaaaaah! Lire to go! Lire to go! Lire to go! Lire to go! Eccolo! Sei tu il bastardo! Quello che ha ucciso il mio compagno! Ma tu lo sai? Lo sai che alla fine i buoni vincono sempre? La giustizia trionfa! Come sempre fatto durante la storia! Il bene trionfa sempre! Ma vaffanculo! Cappello di merda! Macchina di merda! Dove cazzo è l'orologio? Ma cos'è? Pura metano! Porca! Vi i baffanculo! Vi e riscobre! Vi e qui cuore! Buongiorno! Vargasډés! Veili! Abovao cuore! Cuore! Parlami di questo cappello del cazzo Ah che cappello del cazzo Questo qua l'ho preso quando ero piccolo al cinema L'ho preso il cappello Parlami di questo cappello del cazzo Questo cappello l'ho preso quando ero piccolo al cinema E ho preteso il cappello Parlami di questo bel cappello del cazzo Questo cappello l'ho preso quando ero piccolo al cinema